Ascolta, passante, come a straniero posso dirti queste cose. Non spaventarti dei miei occhi di folle. Vedi quel monte, è il Latmo, io l'ho salito. Tante volte nella notte, quando era più nero, e ho atteso l'alba tra i suoi faggi, eppure mi pare di non averlo toccato mai. Chi può dire di aver mai toccato quello accanto a cui passa? Penso a volte che noi siamo come il vento che trascorre impalpabile, o come i sogni di chi dorme. Tu ami, straniero, dormire di giorno? Dormo comunque, quando ho sonno e casco. E nel sonno ti accade, tu che vai per le strade, di ascoltare lo stormire del vento e gli uccelli, gli stagni, il ronzio, la voce dell'acqua? Non ti pare, dormendo, di non essere mai solo? Amico, non saprei, sono vissuto sempre solo. O straniero, io non trovo più pace nel sonno. Credo di aver dormito sempre, pure so che non è vero. Dal mio letto oramai tendo l'udito e sto pronto a balzare. E ho questi occhi come di chi fissa nel buio. Mi pare di essere sempre vissuto così. Ti è mancato qualcuno? Qualcuno, o straniero, tu lo credi? Che noi siamo mortali. Qualcuno ti è morto? Non qualcuno. Straniero, quando salgo sull'Atmo, io non sono più un mortale, so che non sogno. Da tanto non dormo, questa notte ero là e l'ho aspettata. Chi doveva venire? Non diciamo il suo nome, non diciamolo, non ha nome. O ne ha molti, lo so. Compagno uomo, tu sai cos'è l'orrore del bosco quando vi si apre una radura notturna? O no? Quando ripensi nottetempo alla radura che hai veduto e traversato di giorno, e là c'è un fiore, una bacca che sai che oscilla al vento. E questa bacca, questo fiore è una cosa selvaggia, intoccabile, mortale tra tutte le cose selvagge, capisci questo? Un fiore che è come una belva. Compagno, hai mai guardato con spavento e con voglia la natura di una lupa, di una daina, di una serpe? Intendi il sesso della belva viva? Sì, ma non basta. Hai mai conosciuto persona che fosse molte cose in una, le portasse con sé? Che ogni suo gesto, ogni pensiero che tu fai di lei racchiudesse infinite cose della tua terra e del tuo cielo, e parole, ricordi, giorni andati che non saprai mai, giorni futuri, certezze, e un'altra terra e un altro cielo che non ti è dato possedere. Ho sentito parlare di questo. O straniero, e se questa persona è la belva, la cosa selvaggia, la natura intoccabile che non ha nome? Tu parli di cose terribili. Ma non basta.
Tu mi ascolti come giusto, e se vai per le strade sai che la terra è tutta piena di divino e di terribile. Se ti parlo è perché, come viandanti e sconosciuti, anche noi siamo un poco divini. Certo, ho veduto molte cose e qualcuna terribile, ma non occorre andar lontano. Se può giovarti, ti dirò che gli immortali sanno la strada della cappa del camino. Dunque, lo sai e mi puoi credere. Io dormivo una sera sull'Atmo, era notte e mi ero attardato nel vagabondare. E seduto dormivo contro un tronco, mi risvegliai sotto la luna. Nel sogno ebbi un brivido al pensiero che ero là, nella radura. E la vidi che mi guardava con quegli occhi un poco obliqui. Occhi fermi, trasparenti, grandi dentro. Io non lo seppi allora, non lo sapevo l'indomani, ma ero già cosa sua. Preso nel cerchio dei suoi occhi, dello spazio che occupava, della radura, del monte. Mi salutò con un sorriso chiuso, io le dissi signora. E aggrottava le ciglia come ragazza un po' selvatica, come avesse capito che mi stupivo. Estendendo la mano mi toccò sui capelli. Mi toccò quasi esitando e le venne un sorriso incredibile. Mortale. Io fui per cadere prosternato, pensai tutti i suoi nomi. Tu non dovrai svegliarti mai, mi disse, non dovrai fare un gesto, verrò ancora a trovarti. E se ne andò per la radura. Quando venne la luce un po' livida, coperta, guardai dall'alto la pianura e capii che mai più sarei vissuto tra gli uomini, non ero più uno di loro, attendevo la notte. Cose incredibili racconti, Endimione, ma incredibili in questo che, poiché senza dubbio sei tornato sul monte, tu viva e cammini tuttora, e la selvaggia, la signora dai nomi, non ti abbia ancora fatto suo. Io sono suo, straniero. Voglio dire, non conosci la storia del pastore lacerato dai cani? L'indiscreto, l'uomo cervo. Oh straniero, io so tutto di lei perché abbiamo parlato e io fingevo di dormire. Sempre. Tutte le notti. E non toccavo la sua mano come non si tocca la leonessa o l'acqua verde dello stagno. O la cosa che è più nostra e portiamo nel cuore. Ascolta, mi sta innanzi. Una magra ragazza non sorride, mi guarda. E gli occhi grandi, trasparenti, hanno visto altre cose. Le vedono ancora, sono loro queste cose. In questi occhi c'è la bacca e la belva. C'è l'urlo, la morte, l'impetramento crudele. So il sangue sparso, la carne dilaniata, la terra vorace, la solitudine. Per lei, la selvaggia, è solitudine. Per lei la belva è solitudine. La sua carezza è la carezza che si fa al cane o al tronco d'albero, ma straniero. Lei mi guarda,
è una magra ragazza, come tu forse ne hai vedute al tuo paese. Della tua vita d'uomo, Endimione, non avete parlato? Straniero, tu sai cose terribili e non sai che il selvaggio e il divino cancellano l'uomo. Quando sali sull'atmo non sei più mortale, lo so, ma gli immortali sanno stare soli e tu non vuoi la solitudine. Che cos'è dunque che le hai chiesto? Che sorridesse un'altra volta e questa volta esserle sangue sparso innanzi. Essere carne nella bocca del suo cane. E che ti ha detto? Tu non dovrai svegliarti mai, mi ha detto. O mortale, quel giorno che sarai sveglio veramente saprai perché. Ti ha risparmiato il suo sorriso. Lo so fin d'ora. O straniero, tu che parli come un dio. Il divino e il terribile corron la terra e noi andiamo sulle strade. L'hai detto tu stesso. O Dio viandante, la sua dolcezza è come l'alba. È terra e cielo rivelati ed è divina, ma per altri? Per le cose e le belve, lei, la selvaggia, ha un riso breve. Un comando che annienta e nessuno le ha mai toccato il ginocchio. Endimione, rassegnati nel tuo cuore mortale, né Dio né uomo. L'ha toccata la sua voce che è rauca e materna? È tutto quanto la selvaggia ti può dare. Eppure. Eppure? Finché quel monte esisterà non avrò più pace nel sonno. Ciascuno ha il sonno che gli tocca, Endimione, e il tuo sonno è infinito di voci e di grida, e di terra, di cielo, di giorni. Dormilo con coraggio. Non avete altro bene. La solitudine selvaggia è tua. Amala come lei l'ama. E adesso, Endimione, io ti lascio. La vedrai questa notte. Oddio viandante, ti ringrazio. Addio, ma non dovrai svegliarti più, ricorda.